torna ai minimi storici, questo sia sul mercato azionario sia sul mercato obbligazionario, nonostante le incognite riguardanti l'economia reale continuano ad essere presenti, così come evidenziato dalle stesse banche centrali. Una variabile che più di altre viene monitorata in queste ultime settimane è il tasso reale americano, definito come tasso nominale meno l'inflazione. I tassi nominali in queste ultime settimane stanno scendendo, seppur restando di circa mezzo punto sopra il livello dello scorso anno. Il tasso decennale americano nominale è arrivato in questi giorni a 1,20. Da questo dovremmo detrarre l'ultimo dato di inflazione uscito, ovvero CPI Index di fine giugno, di 5,4% anno su anno, quindi ai massimi degli ultimi decenni. Ma come spiegare tassi reali così negativi di meno 4%? Che cosa comporta questo per la nostra asset allocation e soprattutto quando questa variabile si normalizzerà? Ovviamente il mercato sconta che i tassi reali non resteranno sempre su questi livelli estremi, ma che la situazione si normalizzerà. L'inflazione oggi viene considerata transitoria, una fiammata generata dai colli di bottiglia che si sono venuti a creare in determinati settori, come ad esempio quello dei microchip, dei semiconduttori, del legname, del cartone da imballaggio, dei trasporti. Quindi abbiamo un estremo eccesso di domanda in questi settori e al contempo un estremo eccesso di offerta in altri settori, come ad esempio quello degli hotel, dei voli aerei, della ristorazione. Se la situazione si normalizzerà, questi eccessi, questi estremi si ridurranno nei 12 mesi successivi e l'inflazione si sgonfierà, ma è opportuno ricordare che difficilmente tornerà ai livelli di 2 anni fa. Ecco che il processo di normalizzazione acquisisce un significato del tutto nuovo, ovvero trovare un nuovo equilibrio e non più quello di ritorno al passato. Ma cosa significano in pratica tassi reali così negativi per i nostri portafogli e a quale scenario porterà il processo di normalizzazione? Partiamo in primis dal mercato azionario. Il mercato azionario americano ha registrato da inizio anno ad oggi una performance straordinaria rispetto a tutto il resto del mondo, tranne che rispetto al Nord Europa, che ha anch'esso registrato una performance altrettanto straordinaria. Che cosa accomuna US e Nord Europa? La composizione degli indici. Gli indici US e Nordic Countries sono apparentemente cari, ma sono gli unici ad essere costituiti prevalentemente da società growth. Basti pensare al significativo peso che ha un settore tipicamente growth come la tecnologia nell'indice Standard & Poor's 500 e al suo esiguo peso nell'indice Stoxx Europe 600, e al contrario quanto qui sia particolarmente significativo invece il peso di un settore tipicamente value come le banche. Quindi scegliere di investire in US e Nord Europa significa in primis fare una scelta settoriale e al contempo sottopesare la strategia value e sovrappesare la strategia growth e i temi legati all'inflazione. In queste ultime settimane sui social e sui media si parla spesso di bolla sul mercato azionario americano, citando come giustificazione l'elevato livello dei multipli a cui sta trattando l'indice Standard & Poor's 500. Prima di chiederci se la bolla scoppierà, è ragionevolmente opportuno fare un passo indietro e chiederci se bolla vi sia o meno. Vi è bolla quando ci troviamo in una situazione di esuberanza irrazionale nella quale gli utili cominciano a scendere velocemente e al contempo i prezzi e le quotazioni continuano a salire. In questa situazione i multipli crescono molto velocemente. Ora, nel contesto attuale è vero che le quotazioni sono prossime ai massimi storici, ma è altrettanto vero che gli utili aziendali stanno continuando a crescere, magari in misura meno esplosiva, meno euforica per la seconda parte dell'anno, ma le aziende non stanno riportando difficoltà a vendere, anzi piuttosto difficoltà a recuperare manodopera specializzata. Uno storno dopo una corsa di circa 20 punti percentuali in euro del mercato azionario americano è certo possibile, anzi direi auspicabile, ma un crollo dovuto a una bolla risulta alquanto improbabile, o almeno non ci sono al momento i presupposti. Pensare di riuscire a predire una bolla o di guadagnare andando sciolte sul mercato azionario diventa estremamente difficile. Non ci sono casi di investitori che siano riusciti a farlo con successo negli ultimi 30 anni di mercati finanziari. Ma torniamo per un momento allo scenario più probabile e ragionevole, ovvero quello di uno storno fisiologico dei mercati, che peraltro si concretizza tutti gli anni. È utile in questo contesto vendere future o comprare strumenti
strumenti che beneficiano di un aumento della volatilità come il VIX Index? Probabilmente sì, ma solo se la volatilità dovesse aumentare nel breve termine, altrimenti le scommesse sulla volatilità risultano alquanto costose. Probabilmente meglio guardare altrove come strumento di copertura, come può essere ad esempio il dollaro, che in questo momento non risulta particolarmente caro né rispetto all'euro né rispetto alle divise emergenti e che può, in caso di discesa dei mercati azionari, ben attutire la caduta. Probabilmente, piuttosto che vendere azionario, risulta opportuno aumentare l'esposizione sul money market US, che a differenza di quello europeo offre ancora rendimenti positivi. Veniamo adesso al mercato obbligazionario. Una posizione spesso proposta è quella di aumentare l'esposizione al tratto extra lungo della curva a scapito del tratto intermedio 5-10 anni. Se l'economia rallenterà, certamente le stime di crescita torneranno a diminuire e la curva si appiattirà. Una posizione questa che, pur essendo sensata, con ogni probabilità darà ritorni alquanto contenuti. Riteniamo opportuno in questo contesto assumere sul mercato obbligazionario un atteggiamento più attendista, ricordando la possibilità di parcheggiare la propria liquidità nel money market US e nel corporate US a breve termine, che offrono dei rendimenti non poi così deludenti, in attesa di rendimenti più allettanti. In sintesi, quindi, allacciamo le cinture per un autunno più incerto, ma al momento non ci sono i presupposti per un incidente dovuto a errori di politica monetaria o a valutazioni troppo care. Concludo con la strategia di investimento. Sulla componente obbligazionaria continuiamo a mantenere una duration ridotta, sulla componente azionaria stiamo utilizzando gli storni di mercato per incrementare la componente più growth e più difensiva dei portafogli, privilegiando le società leaders di settore a livello globale e tra le varie aree geografiche il Nord Europa. Io vi ringrazio molto per l'ascolto e vi aspetto al prossimo appuntamento di strategia.